Gran Premio Nuvolari torna ad Arezzo, seconda tappa della prestigiosa manifestazione supportata dal club saracino di Arezzo. Ospite d'onore di questa edizione la Maserati 6C34 che Nuvolari portò al debutto nel Gran Premio d'Italia del settembre 34, classificandosi quinto per poi aggiudicarsi i circuiti di Modena e Napoli il mese successivo. Ben 315 gioielli d'epoca, di cui circa 80 risalenti all'anteguerra, provenienti da ben 20 nazioni, 43 i marchi delle case automobilistiche presenti al via, dagli italiani Fiat, Lancia, Alfa Romeo, Ferrari, agli inglesi Triumph, Jaguar, Aston Martin e Bentley, dalle statunitensi Ford, Buick e Chrysler, alle tedesche Auto Union, Mercedes, BMW, Porsche, fino alle francesi firmate Ettore Bugatti, in pratica l'eccellenza della produzione mondiale dell'automobile, un'autentica macchina del tempo che farà sfilare auto per regolamento prodotte dal 1919 al 1972, come la Bentley Le Mans Touré 3.0 del 1923 fino alla ben più recente Alfa Romeo Duetto Spider del 1971, di primissimo valore anche il livello dei gentleman drivers partecipanti. È la seconda ormai manifestazione d'Italia dopo la Mille Miglia, questa si svolge appunto il venerdì, sabato e domenica di settembre. È ormai consuetudine che passi da Arezzo. È una bella manifestazione, sono circa 325 macchine iscritte di vari modelli, tutte degli anni, massimo anni 50, e è un bel vedere per la città e soprattutto per questa piazza. La nostra collaborazione è totale, sia è stata per la Mille Miglia che oggi per questa manifestazione e anche per altre, anche motociclistica. C'è stata veramente tempo fa una bellissima manifestazione sempre organizzata dal club saracino, a tutta manetta si chiamava, e quindi ormai il club è vivo e porta in città il più possibile queste manifestazioni per far rivivere il mito delle macchine degli anni 50-60. Immagini di Piazza Grande andranno un po' in tutto il mondo perché questa manifestazione è completamente ripresa e quindi è anche una cosa importante per far sì che la nostra città venga sempre più conosciuta.